Ci fu un tempo, prima del tempo dell'uomo. Era quello che scendeva dal cielo, quando i fiumi scavavano le valli e i monti erano senza nome. Era il tempo delle brezze, delle erbe profumate, degli animali muti. E forse fu anche il tempo degli scrati. Poi, un giorno, da qualche parte, arrivò qualcuno e, senza saperlo, inventò la storia. Sadate bomir tisto ochuke anotonde. Ausak nai bride hor nai perneseke de Che le valli siano fatte per essere attraversate e che quella del Natisone sia una valle davvero speciale, dovevano ben saperlo gli antichi romani. Oltre Aquileia, attraverso le fertili pianure della bassa friulana, verso i dolci profili dei colli orientali, una strada di importanti traffici commerciali accompagnava a Forum Iulii, piccolo municipio romano che un grande destino avrebbe consegnato alla storia. Capitale del primo ducato longobardo, Civitas Austriae dei Franchi e infine Cividale del Friuli, gemma preziosa del patriarcato di Aquileia e della Repubblica di Venezia. Al confine tra due mondi geografici, cuore strategico delle vicende d'Europa, Forum Iulii era la naturale porta d'accesso all'Oriente danubiano attraverso lo stretto corridoio delle valli del Natisone. Un territorio selvaggio di prati, boschi e acque smeraldine dove si specchiavano i miti celtici dei Carni. Un fitto alternarsi di monti e convalli dominato dalla mole imponente del Monte Maggiore, il Mataiur. Superate le valli e raggiunta la vasta conca di Caporetto, da lì si dipartivano le strade maestre per la Carinzia e la Carniola. Carnia latina, Carinzia austriaca, Carniola slovena, tre nomi diversi per tre diverse culture, profondamente accomunati da una stessa parola celtica, car, roccia, la radice arcaica di un universo psicologico e spirituale. Ma il destino di ogni universo, si sa, è la sua trasformazione e quello delle valli è di essere attraversate. Nel 476 la caduta dell'impero romano d'Occidente fa erompere quell'oscura inquietudine del futuro che da tempo stava travagliando i popoli d'Europa. Invasioni di massa da Oriente a Occidente, Ostrogoti, Franchi, Bizantini, Longobardi si succedono nell'angusto territorio delle valli. Ma già verso la fine del VI secolo il sistema difensivo longobardo comincia a sgretolarsi sotto una nuova spinta migratoria. È l'estrema proiezione occidentale di un popolo che dal mare Baltico ai Carpazi ha risalito la Sava, la Drava e l'Isonzo, gli Slavi. Agli inizi dell'VIII secolo la popolazione slava delle valli vede definiti i suoi confini territoriali, rimasti sostanzialmente immutati fino ad oggi. Comincia dal ponte di San Quirino la storia millenaria della Slavia. Ma quale forza misteriosa tiene unita una piccola comunità e la sua cultura in queste valli remote da più di 13 secoli? Un mondo di simboli e miti, ma anche di tradizioni di pace e democrazia, e soprattutto
un sentimento profondo della natura, dei suoi ritmi, delle sue stagioni. La mitologia slava narra di eterne rigenerazioni. Sue divinità sono il mese, l'alba, la stella del mattino. E ancora oggi l'inverno è simbolicamente bruciato dai fuochi serali dell'Epifania e la notte più lunga dell'estate viene illuminata dal Cries, la luce del sole. Itinerante e propiziatorio, l'antico rito della Coleda inonda di canti e di gesti il passaggio dall'anno vecchio a quello nuovo, evocando la sconfitta di Morana, dea terribile della morte, e l'arrivo di Vesna, dea gentile della primavera. Festa autentica, di partecipazione, anche il carnevale ripropone la dialettica delle stagioni, lo scontro tra il bene e il male, il tema della fertilità che eternamente si rinnova, come sembrano suggerire i costumi vivacemente fioriti dei Pustier, gli arlecchini senza tempo delle valli. È un mondo magico, pagano, ancestrale, attraversato dal passo furtivo degli Scrati, un mondo che popola per secoli l'inconscio della Slavia, intrecciandosi gradualmente con i nuovi simboli della fede cristiana. Si racconta che gli stessi Cirillo e Metodio sono a Cividale per discutere con il patriarca di Aquileia la loro traduzione della Bibbia in alfabeto slavo glagolitico. Questa data segna l'inizio dell'evangelizzazione della Slavia. Da questo momento lingua, cultura e fede diventano inscindibili. E anche l'architettura vive una nuova stagione. Ovunque piccole chiese votive di raffinata, semplice bellezza. Un paesaggio toccante di raccolta spiritualità, dove si incastonano due splendidi gioielli. L'Andarskajama, la grotta di San Giovanni d'Antro, con la sua elegante architettura tardo-gotica scolpita nella roccia da Meister Andrei di Skofja Loka. Un linguaggio poetico in un sito di magica suggestione, attraversato da secoli di fantasie popolari. Stara Gorà, Castelmonte, meta remota dei pellegrini della Slavia, del Friuli, dell'Istria, della Slovenia, della Carinzia, della Croazia. Santuario mariano da oltre 800 anni e ancora prima luogo di culto dedicato a San Michele. Trasformato più volte, questo borgo fortificato della fede si affaccia imponente sui paesaggi aperti delle valli. Mitologia e spiritualità diventano i cardini di una forma sociale generata da un sentimento sacro della famiglia e della comunità e gradualmente perfezionata in una democrazia di simboli e partecipazione. All'ombra dei tigli, intorno alle lastre come quelle di Biacis o di Tarcetta, i popoli delle valli sperimentano i linguaggi del dialogo e della convivenza, del confronto e dell'autonomia. La geografia politica del territorio si configura in 36 ville, 22 raccolte nella vicinia grande della Convalle di Antro e altre 14 nella vicinia grande della Convalle di Merso. La Felica Sosiednia, l'Arrengo unito, diventa il vertice amministrativo di questo sistema. Il potere giudiziario viene affidato alle banche di Antro e di Merso. L'autogoverno accettato dal Patriarcato di Aquileia viene incoraggiato dalla Serenissima Repubblica di Venezia, che sancisce la Schiavonia Veneta, nazione diversa e separata dal Friuli. Nei 400 anni più felici della sua storia, la Slavia definisce i contorni della sua identità. Le origini slave si radicano profondamente nella natura delle valli e generano un mondo rurale di architetture, gesti, sentimenti.
Isola etnica aperta agli incontri e alle contaminazioni, la Slavia esprime la sua peculiarità nella tradizione orale delle splendide fiabe in dialetto sloveno o nella fragrante combinazione di sapori del suo dolce per eccellenza, quella tradizionale gubana che da tempi immemorabili allieta i giorni di festa, preparata in ogni casa, da ogni famiglia, seguendo ricette diverse, tramandate di generazione in generazione. I momenti semplici e spontanei della vita comunitaria condividono usi, costumi, valori con quell'universo contadino friulano egualmente ancorato ad un istinto primordiale di sopravvivenza. È così che l'uccisione del maiale si trasforma in un rito collettivo di vita e, come una festa profana, segna l'inizio di ogni inverno. La macellazione, la coltivazione degli orti, la raccolta dei frutti di bosco, le lavorazioni casearie, la caccia, la pesca diventano le risorse dell'economia domestica. Tra le usanze più diffuse la distillazione familiare della grappa, citata in Friuli per la prima volta proprio nella vicina Cividale, quando nel 1451 Ser Enrico di Ser Everardo da Cividale lascia in eredità un alambicco, unum ferrum ad faciendam aquavitem. Questa semplice quotidianità scandisce i suoi ritmi nelle corti dei villaggi situati a fondovalle o sui fianchi soleggiati di verdissime montagne. Un universo di architetture spontanee toccato dalla grazia dei ballatoi in legno e dei pilastri in pietra. Un microcosmo di borghi rurali attraversati da generazioni di esistenze quiete ed operose, una vicenda umana raccontata in punta di piedi nell'ordinato silenzio dei piccoli cimiteri. Ma il 17 ottobre 1797 la storia volta pagina. Con il trattato di Campoformido la Schiavonia veneta passa agli austriaci e, tranne una breve parentesi di dominazione francese, rimane sotto l'Aquila bicipite per quasi 70 anni. Le ideologie assolutiste reprimono libertà secolari, vengono abolite le vicinie, tagliati i tigli, distrutte le lastre. Resta la forza unificante della madrelingua con la quale e per la quale lottano strenuamente i figli più grandi di questa terra. Uno fra tutti, Peter Podreka, parroco delle valli, che dà alle stampe un ABC Slovinsky e una grammatica nel dialetto locale, entrando nel novero di quei sacerdoti intellettuali che hanno profondamente contribuito alla crescita culturale della Slavia, da Jakob Stulin, scienziato, filosofo e poeta del XVIII secolo, meglio noto come Jacopo Stellini, alle figure carismatiche del Novecento, tra cui Don Eugenio Blanchini, educatore e operatore sociale, e Don Ivan Trinko, personalità eclettica, complessa e padre spirituale degli sloveni della Slavia. Nel filone della questione slava si inserisce la tormentata vicenda umana dello storico Carlo Podreka, garibaldino e avocat dai Sklavs, che crede fermamente nella pacifica convivenza della cultura del territorio con quella nazionale in una Slavia italiana. Per lui, come per tanti altri, l'annessione all'Italia nel 1866 segna l'inizio di una nuova speranza che diventa presto una tragica disillusione. Nel 1876 si istituisce a San Pietro al Natisone una scuola preparatoria biennale allo scopo di preparare le giovinette slovene desiderose di avviarsi alla carriera dell'insegnamento elementare. Comincia un processo di italianizzazione forzata che accompagnerà le tappe più dolorose della storia della Slavia. Nel 1917 la disfatta di Caporetto è l'apice drammatico di quella grande guerra che porta nelle valli miseria e devastazioni. Non bastano i monumenti a riempire i vuoti incolmabili della ragione e a fermare la forza soverchiante degli eventi.
Il fascismo inasprisce gli spiriti nazionalisti e scaccia lo sloveno dal catechismo e dalle chiese. Nel dopoguerra la Slavia resta disanimata, compressa tra due ideologie, incapace di sostenere la sua economia di autoconsumo. Si abbandonano i campi, si spopolano i paesi, si svuotano le scuole. I miti secolari sprofondano nell'oscurità irrimediabile delle miniere del Belgio. La diaspora segna il dolore più lacerante delle valli e porta i suoi figli sulle strade del mondo. Era già accaduto con l'emigrazione stagionale nella Mitteleuropa, con l'annunziatura apostolica di padre Luigi Faidutti in Lituania, con l'invenzione vagabonda di Vittorio Podrecca, padre immortale di un mondo fantastico, di marionette e burattini. Oggi, nelle estati di Mittelfest, la sua grandezza rivive sulla scena incantata della Slavia, linfa poetica di un sogno ostinato di giovinezza. Dopo le ferite del terremoto, dopo il trattato di Osimo del 75, dopo la grande svolta dell'89, un profumo d'Europa è tornato a spandersi nelle valli e l'Est è tornato ad essere un punto cardinale. La Slavia ricerca se stessa e ritrova le sue tracce perdute. Il fascino di un paesaggio dolcissimo e intatto che offre il piacere della riscoperta e le sensazioni intense di un turismo moderno a misura d'uomo. Una cucina di ricette arcaiche e fantasiose che racchiude i sapori freschi del bosco e i profumi rari delle erbe selvatiche. Un'economia di riscoperta delle tradizioni più autentiche, capace di valorizzare le coltivazioni biologiche stagionali, la freschezza dei prodotti caseari, i gesti antichi delle lavorazioni artigianali. E soprattutto una cultura di scambio e innovazione che esprime le sue enormi potenzialità nella didattica sperimentale della nuova scuola bilingue. Mescolare, si sa, è il destino del futuro, il segreto delle grandi ricette e, in fondo, è la legge dei fiumi.
Frantumato, disperso in 1000 rivoli, a lungo rinnegato, il po-slovesco, la parlata locale della Slavia, è una ricchezza capace di accendere ancora oggi il sentimento dell'identità. Un dialetto vivo che trova una sua precisa collocazione nella mappa linguistica delle lingue slave. Distinto, anche se vicino allo sloveno, la lingua madre parlata da soli 2 milioni di persone, eppure ramificata in 40 varianti e in 7 diverse basi dialettali. Nel suo secolare processo di diversificazione, il po-slovesco percorre fin dall'inizio una strada parallela a quella dello sloveno nazionale, diventando l'espressione linguistica autoctona di una comunità unica e originale, legata da tradizioni remote all'inconscio più profondo del mondo slavo, eppure capace di condividere nuove esperienze con le vicine popolazioni del Friuli. È solo in questa luce che si può comprendere l'unicità complessa del po-slovesco. Da una parte, come scrisse il linguista Baudouin du Courtenay, quasi una protolingua che, se fosse parlata da 2 milioni di abitanti, potrebbe chiamarsi la madre della lingua slava. Dall'altra, un idioma vivo, che subisce il fascino delle semplificazioni neolatine, che accoglie neologismi italiani e friulani, che si appropria di vocaboli tedeschi e ungheresi importati dagli emigranti stagionali e rivestiti talora di significati inediti, capaci di spalancare un nuovo universo psicologico, spirituale, culturale. È così, per esempio, che nella seconda metà dell'Ottocento il termine tedesco Eisenbahn, ferrovia, viene introdotto in Friuli dalla Baviera. Con grande successo diventa Eisenpon in friulano, Eisenpon in resiano, Geisenpon nel po-slovesco. Ma mentre in Val di Resia continua a mantenere il significato originario di ferrovia, in Friuli e nella Slavia viene presto tradotto in emigrazione stagionale. Per i popoli di queste due terre, accomunati in una stessa dimensione esistenziale, la ferrovia diventa l'inesorabile metafora di un distacco doloroso. Nella valle aperta del po-slovesco è la Chiesa che intraprende la strada della sua difficile codificazione. È il caso emblematico delle iscrizioni sacre o delle opere di quei sacerdoti, comunicatori della Slavia, sinceramente partecipi della cultura popolare della loro terra. Tra questi Peter Podrecka, autore di una Betè Slovensky e di una grammatica del po-slovesco. Anche nelle sue prediche manoscritte, il rigore asettico della struttura letteraria è vivificato dalla forza delle accensioni dialettali. Nel 1933 la cacciata dello sloveno dalle chiese decreta la morte pubblica del po-slovesco, relegato per molti anni nel chiuso dell'intimità domestica. Oggi, dopo il tramonto delle ideologie politiche, il destino del po-slovesco è a un bivio. E dal suo esserci o meno nel futuro della Slavia dipendono l'identità stessa della comunità e la conservazione di una cultura inestimabile. Un primo passo in avanti può essere verso un incontro costruttivo tra la convenienza di istituire un bilinguismo italo-sloveno e le necessità umane e identitarie di mantenere, sviluppare e diffondere quel lessico familiare che solo sa toccare l'essenza stessa delle cose esprimendole. Moja sevka, mój struki, moja hiša, moja hubanca. In questo scenario aperto di possibilità si inserisce la vicenda miracolosa di Ilde Chiabudini, di Cicigolis, ultima in attesa depositaria di un patrimonio dimenticato di fiabe popolari, tramandate oralmente e in parte raccolte nella pubblicazione Sada Tepovien. Quello conservato nella memoria profonda di nonna Hilde è forse lo stesso tesoro che Ivan Trinko, uno dei padri storici della Slavia, aveva cercato con ostinazione e senza successo nelle plaghe più remote della sua terra, spinto da una missione umana, spirituale e culturale che lo portava a scrutare le radici sepolte della Slavia, oltre gli sguardi rassegnati del suo popolo silenzioso. A mezzo secolo dalla sua morte, questo mondo che lui aveva solo immaginato è tornato alla luce
Un mondo di storie e di parole in po' slovensko. Hajblo šport, dok je bil nag. Anta so jale, ben pa vestaki, dajmo mu vsak nobeno, anta naj se obleče, anta naj pride non. Je bil tu štoru. No vsi te letič so leteli, so spoleteli, tuk so vedeli, da je, a so ga začeli klicati. Scintille vive di una lingua ancora viva, che covavano sotto una brace solo all'apparenza spenta. La cultura della Slavia è soprattutto tradizione e il cuore di questa tradizione è la musica popolare. Una musica istintiva che nasce dal profondo sentimento di appartenenza a questa terra. Eppure questa spontaneità misteriosa ha dato vita a una cultura musicale nobile e ricchissima, che si è espressa in due filoni principali. La musica strumentale, con i suoi tre grandi protagonisti, il clarinetto, il trombone e la fisarmonica, e il canto, con le sue molteplici manifestazioni. I canti rituali, i cori spontanei delle chiese, le serenate e i canti d'osteria. Un vasto patrimonio di musiche e parole in parte raccolto, codificato e valorizzato da ricercatori come Orer, Mercu, Qualizza. Un canto, quello della Slavia, calato in un ritmo naturale e quotidiano, nell'intonare il cinguettio degli uccelli, nell'imitare il suono delle campane, nell'accompagnare il lavoro dei campi. Un canto che si fa viva espressione dei riti calendariali sopravvissuti, come la Coleda, la questua propiziatoria di Capodanno che ancora si svolge a Cicigolis. Canto sacro, canto profano, ora intonato nella mistica monotonia del Gelid, quel cantilenare ripetitivo di antiche parole mandate a memoria, tipico dei cori spontanei delle chiese. Ora con il calore del canto da osteria, dove le singole emozioni si compongono miracolosamente nella fusione del gruppo, in un trascinante dialogo musicale dal sapore jazz. È in questa temperie che si inseriscono i Nedishki Puobi, diretti continuatori della tradizione locale dei cori a più voci, un filone vivo da secoli, tramandato oralmente attraverso le generazioni e reinterpretato dai ragazzi del Natisone, con rigore filologico e sincera passione. Sul versante più compromesso della musica strumentale, uno stesso partecipe impegno impronta la mitica figura di Eliseo Jussa, per gli amici Liso. Unico musicista che sia riuscito a recuperare qualche frammento di repertorio valligiano e ultimo grande suonatore di fisarmonica diatonica, capace di un ritmo perfetto e di una espressività senza confronti. Note, quelle di Liso, di un mondo chiamato Slavia.
la statistica, no? Gli uomini hanno detto che hanno 7 donne ogni uomo. Io ho 7 fisarmoniche. Terra di fede e di profonda spiritualità, la Slavia esprime la sua vocazione religiosa attraverso 2 complessi artistico-architettonici di inestimabile valore: Stara Gora, Castelmonte e Landarskaya, San Giovanni d'Andro. Stara Gora, monte antico, suggerisce fin dal nome l'ipotesi di una fondazione remota, che ne fa uno dei primi santuari della cristianità e un secolare punto di riferimento religioso e identitario della gente della Slavia. Gorna Staro Gorò, andare in gran numero a Castelmonte a pregare quella che veniva chiamata dagli stessi friulani la Madonna antica slava, è infatti una consuetudine locale che si perde nella notte dei tempi. Ma prima della sua consacrazione, questo luogo strategico fu un probabile sito militare dei Romani, che vide successive ondate di invasioni barbariche. Forse fu proprio in questo clima inquieto di tensione che la forza delle armi cercò il sostegno della fede attraverso il culto di San Michele, guerriero trionfante sulle forze del male. Mantenuta la sua funzione difensiva fino all'avvento di Napoleone, Stara Gora mostra tuttora le residue fortificazioni, tra cui la porta delle Poclecila, ovvero dell'inginocchiatoio, a ricordo di una pietra dove i devoti della Slavia si genuflettevano prima di entrare nel borgo. Al suo interno la cittadella tradisce un passato di incendi, distruzioni, rifacimenti, sia pure con episodi pregevoli come la Loggia Veneta, la pera da pozzo del XVII secolo e i dormitori dei pellegrini lungo la strada maestra. Già verso il 200, infatti, Stara Gora era diventato un importante luogo mariano e fin dal lontano 1476 viene venerata la statua in pietra della Vergine Maria, capace di esprimere ancora oggi il sentimento materno di una Madonna viva. Intorno, con le loro toccanti testimonianze, gli ex voto parlano di grazie ricevute e incessanti pellegrinaggi dalle terre slave, friulane, germaniche e dal vicino Veneto, a cui padri cappuccini della provincia veneta di Sant'Antonio il santuario fu affidato nel 1913, dopo essere stato custodito per secoli dai sacerdoti della Slavia. A occidente, sulla sponda opposta del Natisone, la chiesa rupestre di Landarskaya appare scenograficamente scolpita nella roccia. Impressionante finestra di un complesso di grotte di almeno 4 chilometri di lunghezza, ancora in parte inesplorato. Al fascino primordiale e al misticismo arcaico del sito fa da lieve contrappunto la raffinata architettura tardogotica di Meister Andrei di Skofja Looka, primus inter pares, di quei capimastri murai che tra il XV e il XVI secolo lasciarono nella Slavia una straordinaria fioritura di chiesette votive. Piccoli capolavori che si distinguono per i loro leitmotiv architettonici. Un arco ogivale, di norma, dà accesso all'interno. Qui volte nordiche a nervature incrociate creano suggestivi soffitti a rete di costoloni, con forme stellate o reticoli rombici. Le chiavi di volta e gli incroci dei costoloni presentano motivi ricorrenti: rosette, scudi tagliati in pietre, figure sacre stilizzate, simboli di costruttori o committenti. E anche i peducci, su cui posano le basi del sistema, sono fregiati di rilievi ornamentali. Talora firmate dagli autori, queste architetture si integrano armoniosamente con gli affreschi, come nella chiesetta di Sant'Antonio a Clenia, dove sono opere di artisti ignoti collocabili tra la fine del 300 e gli inizi del 400, e dove si ravvisano iconografie, soluzioni tecniche, sensibilità estranee al mondo friulano.
o come in Santa Lucia a Cravero, dove si riconosce la mano naif di Bartolomeo di Scoffia-Loca, definito l'ultimo frescante del Medioevo sloveno. All'interno di questi scrigni tardogotici anche la scultura lignea occupa un posto di rilievo, con interessanti opere realizzate tra 400 e 700 e provenienti dalle botteghe di Gemona, Venzone e ancora Scoffia-Loca. Questo felice intreccio di espressioni artistiche e influenze culturali è forse la testimonianza più concreta degli effetti benefici del buon governo veneziano, quando la Slavia, riconosciute le sue autonomie, fu in fondo capace di riconoscere se stessa. Prodotti della terra e immaginazione dell'uomo. Questi due ingredienti insieme creano la gastronomia di un territorio e nel caso della Slavia sono inscindibili. La storia della Slavia infatti è una storia di resistenza e la sua economia tradizionale è un'economia di autoconsumo. In questo scenario, la semplicità naturale dei prodotti locali è da sempre la qualità prima di una cucina parsimoniosa eppure creativa, di piatti rigorosamente stagionali, dove l'ingrediente principale è la pazienza. La pazienza di attendere, di raccogliere, di preparare. È così che la cucina povera della Slavia occupa oggi un posto di assoluto rilievo nel panorama enogastronomico del Friuli, proponendosi ed imponendosi con manifestazioni di grande popolarità, come l'invito a pranzo dell'autunno valligiano. La caduta delle barriere ideologiche e il nuovo interesse verso le culture autoctone favoriscono inoltre curiosità e consenso, e le ricette della Slavia possono esprimersi con orgoglio nella loro lingua nativa. Ecco quindi la maderiauka, la zuppa con la matricaria e il finocchio selvatico, gli sližnjaki, gli gnocchi al cucchiaio con farine d'acqua, e ancora sope, briesa, serkuova, markundela, štakanje, čvarča zejova, braskvi, močik, žuč. Nomi che fanno pregustare sapori esotici. Ma ritrovare i veri sapori della Slavia significa anche e soprattutto non dimenticare quella civiltà contadina che inventò il paesaggio stesso delle valli. Quella geometria di frutteti, oggi conquistati dai boschi, dove si coltivano susine, pere, castagne, mele della qualità seuca o le, un tempo rinomate, pesche di Rodda. Significa riscoprire la nobiltà antica della terra, la genuinità dei prodotti caseari, l'arte secolare dei norcini, le lavorazioni tradizionali, come quella del most, il sidro di mele della Slavia, oggi prodotto ai più alti livelli di qualità. Tra successi, contraddizioni, sfide, è ormai universale la notorietà della gubanza, il dolce della Pasqua e dei matrimoni valligiani, che ha saputo varcare i confini della Slavia e viene oggi riproposto secondo la tradizione da molte realtà artigiane. Citata già nel 1409 in un menù cividalese in onore del Papa Gregorio XII, la gubanza deriva forse il suo nome dallo slavo guba, piega, quasi a suggerire la caratteristica lavorazione dell'impasto dolce farcito con un ripieno di noci, uvetta, pinoli, zucchero, scorza grattugiata di limone, grappa, slivovitz e qualche variante di ispirazione quotidiana. Stessi ingredienti anche per gli struki, dolcetti a mezzaluna preparati sia fritti con farina, uova, zucchero, burro o d'olio, sia lessi con farina di frumento, acqua e sale. Conditi con burro fuso, zucchero semolato e cannella, gli struki lessi allietavano le vigilie di Natale e sostenevano, con la loro buona dose di energia, il lavoro nei campi.
simboli di un mondo arcaico e rituale, la gomanza e gli struchi sono forse i contributi più preziosi della Slavia alla gastronomia multiculturale del Friuli Venezia Giulia.